Perisca il giorno in cui nacqui e la notte in cui si disse è stato concepito un maschio. Quel giorno divenga tenebra, non se ne curi Dio dall'alto, ne brilli mai su di esso la luce, lo rivendichino la tenebra e l'ombra della morte, gli si stenda sopra una nube e lo renda spaventoso l'oscurarsi del giorno. Quella notte se la prenda il buio, non sciazzunga ai giorni dell'anno, non entri nel conto dei mesi. Ecco, quella notte sia sterile e non entri giubilo in essa. La maledicano, quelli che imprecano il giorno e son pronti a evocare le viatà. Si oscurino le stelle della sua alba, aspetti la luce e non venga, ne veda le palpebre dell'aurora. Poiché non mi chiuse il varco del grembo materno e non nascose l'affanno agli occhi miei. Perché non son morto fin dal seno di mia madre e non spirai appena uscito dal grembo. Perché due ginocchia mi hanno accolto e due mammelle mi allattarono. Così, ora giacerei e avrai pace, dormirai e troverai riposo con i rei governanti della terra che ricostruiscono per sé le rovine, con i principi che posseggono oro e riempiono le case d'argento. Oppure, come aborto nascosto, più non sarei. O come i bambini che non hanno visto la luce. Là i malvagi cessano di agitarsi e chi è sfinito trova riposo. Anche i prigionieri hanno pace. Non odono più la voce del laguzzino. Il piccolo e il grande là sono uguali e lo schiavo è libero dai suoi padroni. Perché dare alla luce un'infelice e la vita anche ha amarezza nel cuore. Là quelli che aspettano la morte e non viene, che la cercano più di un tesoro, che godono infine a esultare e gioiscono quando trovano una tomba. A un uomo la cui via è nascosta e che Dio ha sbarrato da ogni parte. Perché al posto del pane viene la mia sofferenza e si riversa come acqua il mio grido. Perché ciò che temevo mi è sopraggiunto. Quello che mi spaventava è venuto su di me. Non ho tranquillità. Non ho requie. Non ho riposo. Ed è venuto il tormento. Se ben si pesasse la mia angoscia e sulla stessa bilancia si ponesse la mia sventura. Certo sarebbe più pesante della sabbia del mare. Per questo le mie parole sono così avventate. Perché le sette dell'onnipotente mi stanno infitte. Sicché il mio spirito ne beve il veleno e i terrori di Dio mi si schierano contro. Raglia forse l'asino selvatico con l'erba davanti o muggisce il bue sopra il suo faraggio. Si mangia forse un cibo insipido senza sale o che gusto c'è nel succo di malva. Ciò che io ricusavo di toccare ora è il mio cibo nauseante. Oh, mi accadesse quello che invoco ed Dio mi concedesse quello che spero. Volesse Dio schiacciarmi, stendere la mano e sopprimermi. Questo sarebbe il mio conforto e io gioirei pur nell'angoscia senza pietà. Perché non ho rinnegato i decreti del santo. Qual è la mia forza perché io possa aspettare e qual è la mia fine perché io debba pazientare. La mia forza è forse quella dei macigni e la mia carne è forse di bronzo. Nulla c'è in me che mi sia d'aiuto. Ogni successo mi ha precluso. A chi è sfinito dal dolore è dovuto l'affetto degli amici anche se è abbandonato il timore di Dio. I miei fratelli sono incostanti come un torrente come l'alveo dei torrenti che scompaiono. Sono torbidi per il disgelo. Si gonfiano allo sciogliersi della neve. Ma al tempo della siccità svaniscono e all'usura scompaiono dai loro letti. Le carovane deviano dalle loro piste avanzano nel deserto e vi si perdono. Le carovane di Tema li cercano con lo sguardo. I viandanti di Saba sperano in essi ma rimangono delusi d'aver sperato. Giunti fin là restano confusi. Così ora voi non valete niente. Vedete una cosa che fa paura vi spaventate. Vi ho detto forse datemi qualcosa o con i vostri beni pagate il mio riscatto o liberatemi dalle mani di un nemico o salvatemi dalle mani dei violenti. Distruitemi e allora io tacerò fatemi capire in che cosa ho sbagliato. Che hanno di offensivo le mie sincere parole e che cose dimostrano le vostre accuse. Voi pretendete di confutare le mie ragioni e buttate al vento i detti di un disperato. Persino su un orfano gettereste la sorte e fareste affari a spese di un vostro amico. ma ora degnatevi di volgervi verso di me. Davanti a voi non mentirò. Su ricredetevi non siate ingiusti ricredetevi io sono nel giusto c'è forse iniquità nella mia lingua o il mio parlato non sa distinguere il male. L'uomo non compie forse un duro servizio sulla terra e i suoi giorni non sono come quelli di un mero scenario. come lo schiavo sospira l'ombra e come il mercenario aspetta il suo salario così a me sono toccati mesi di illusione e notti di affanno mi sono state assegnate. Semicorico dico quando mi alzerò. La notte si fa lunga e sono stanco di rigirarmi fino all'alba ricoperta di vermi e di croste polverose e la mia carne raggrinzita è la mia pelle e si dissolve e i miei giorni scorrono più veloci di una spola svaniscono senza un filo di speranza. Ricordati che ho un soffio la mia vita e il mio occhio non rivedrà più il bene. Non mi scorgerà più l'occhio di chi mi vede e i tuoi occhi mi cercheranno ma io più non sarò. Una nube svanisce e se ne va così chi scende al regno dei morti più non risale. Non tornerà più nella sua casa né più lo riconoscerà la sua dimora ma io non terrò chiusa la mia bocca parlerò nell'angoscia del mio spirito mi lamenterò nell'amarezza del mio cuore. Sono io forse il mare oppure un mostro marino perché tu metta sopra di me una guardia. Quando io dico il mio giaciglio mi darà sollievo il mio letto allevierà il mio lamento tu allora mi spaventi con sogni e con fantasmi tu mi atterrisci preferirai morire soffocato la morte piuttosto che vivere in queste mie ossa. mi sto consumando non vivrò più a lungo lasciami perché un soffio sono i miei giorni che cosa è l'uomo perché tu lo consideri grande e a lui rivolga la tua attenzione e lo scruti ogni mattina e ad ogni istante lo metta alla prova fino a quando da me non toglierai lo sguardo e non mi lascerai inghiottire la saliva se ho peccato che cosa ho fatto a te o custode dell'uomo perché mi hai preso a bersaglio e sono diventato un peso per me perché non cancelli il mio peccato e non dimentichi la mia colpa ben presto giacerò nella polvere e se mi cercherai io non ci sarò in verità io so che è così e come può un uomo aver ragione dinanzi a Dio se uno volesse disputare con lui non sarebbe in grado di rispondere una volta su mille egli è saggio di mente potente di forza chi si è opposto a lui è rimasto salvo egli è sposta le montagne ed esse non lo sanno nella sua ira egli le sconvolge scuote la terra dal suo posto e le sue colonne tremano comanda al sole ed esso non sorge e mette sotto sigillo le stelle lui solo dispiega i cieli e cammina sulle onde del mare crea l'orsa e l'olione le pleiadi e le costellazioni del cielo australe fa cose tanto grandi che non si possono indagare meraviglie che non si possono contare se mi passa vicino e non lo vedo se se ne va e di lui non mi accorgo se rapisce qualcosa chi lo può impedire chi gli può dire cosa fai dio non ritira la sua collera sotto di lui sono fiaccati i sostenitori di rab tantomeno potrei rispondergli io scegliendo le parole da dirgli io anche se avessi ragione non potrei rispondergli al mia giudice dovrei domandare pietà se lo chiamassi e mi rispondesse non credo che darebbe ascolto alla mia voce egli con una tempesta mi schiaccia moltiplica le mie piaghe senza ragione non mi lascia riprendere fiato anzi mi sazia di amarezze se si tratta di forza lui è potente se di giustizia chi può citarlo in giudizio se avessi ragione la mia bocca mi condannerebbe se fossi innocente egli mi dichiarerebbe colpevole benché innocente non mi curo di me stesso detesto la mia vita per questo io dico che è la stessa cosa e gli fa perire l'innocente il reo se un flagello uccide all'improvviso della sciagura degli innocenti e gli ride la terra è lasciata in balia del malfattore e gli vela il volto dei giudici chi se non lui può fare questo i miei giorni passano più veloci di un corriere fuggono senza godere alcun bene volano come barche di papiro come aquila che piomba sulla preda se dico voglio dimenticare il mio gemito cambiare il mio volto e rasserenarmi mi spavento per tutti i miei dolori so bene che non mi dichiarerai innocente e sono colpevole perché affaticarmi in vano anche se mi lavassi con la neve e pulissi con la soda le mie mani allora tu mi tufferesti in un pantano e in orrore mi avrebbero le mie vesti poiché non è uomo come me al quale io possa replicare presentiamoci alla pari in giudizio e non c'è fra noi due un arbitro che ponga la mano su di noi allontani da me la sua verga che non mi spaventi il suo terrore allora parlerei senza aver paura di lui poiché così non è mi ritrovo con me solo io sono stanco della mia vita darò libero sfogo al mio lamento parlerò nell'amarezza del mio cuore dirò a Dio non condannarmi fammi sapere di che cosa mi accusi è forse bene per te opprimermi disprezzare l'opera delle tue mani e favorire i progetti dei malvagi hai tu forse occhi di carne o anche tu vedi come vede l'uomo sono forse i tuoi giorni come quelli di un uomo i tuoi anni come quelli di un mortale perché tu debba scrutare la mia colpa ed esaminare il mio peccato pur sapendo che io non sono colpevole e che nessuno mi può liberare dalla tua mano le tue mani mi hanno plasmato e mi hanno fatto integro in ogni parte e ora vorresti distruggermi ricordati che come argilla mi hai plasmato alla polvere vorresti farmi tornare non mi hai colato come latte e fatto cagliare come formaggio di pelle e di carne mi hai rivestito di ossa e di nervi mi hai intessuto vita e benevolenza tu mi hai concesso e la tua premura ha custodito il mio spirito eppure questo nascondevi nel cuore so che questo era nei tuoi disegni se pecco tu mi sorvegli e non mi lasci impunito per la mia colpa se sono colpevole guai a me ma anche se sono giusto non oso sollevare il capo sazio di ignominia come sono ed ebbro di miseria se lo sollevo tu come un leone mi dai la caccia e torni a compiere le tue prodezze contro di me rinnovi contro di me i tuoi testimoni contro di me aumenti la tua ira e truppe sempre nuove mi stanno addosso perché tu mi hai tratto dal seno materno sarai morto e nessun occhio mi avrebbe mai visto sarai come uno che non è mai esistito dal ventre sarei stato portato alla tomba non sono poca cosa ai miei giorni lasciami che io possa respirare un poco prima che me ne vada senza ritorno verso la terra delle tenebre e dell'ombra di morte terra di oscurità e di disordine dove la luce è come le tenebre certo voi rappresentate un popolo con voi morirà la sapienza anch'io però ho senno come voi e non sono da meno di voi chi non sa cose simili sono diventato il sarcasmo dei miei amici e io io che grido a Dio perché mi risponda sarcasmo io che sono il giusto l'integro allo sventurato spetta il disprezzo pensa la gente nella prosperità spinte a colui che ha il piede tremante le tende dei ladri sono tranquille c'è sicurezza per chi provoca Dio per chi riduce Dio in suo potere interroga pure le bestie e ti insegneranno gli uccelli del cielo e ti informeranno i rettili della terra e ti istruiranno i pesci del mare e ti racconteranno chi non sa fra tutti costoro che la mano del Signore ha fatto questo egli ha in mano l'anima di ogni vivente e il soffio di ogni essere umano l'orecchio non distingue forse le parole e il palato non assapora i cibi ai canuti sta la saggezza e in chi ha la vita lunga la prudenza in lui risiedono sapienza e forza a lui appartengono consiglio e prudenza ecco se egli demolisce non si può ricostruire se imprigiona qualcuno non c'è chi possa liberarlo e trattiene le acque via siccità se le lascia andare devastano la terra in lui risiedono potenza e sagaccia da lui dipendono l'ingannato e l'ingannatore fa andare scalzi i consiglieri della terra rende stolti i giudici slaccia la cintura dei re e cinge i loro fianchi d'una corda fa andare scalzi i sacerdoti e rovescia i potenti toglie la parola a chi si crede sicuro e priva del senno ai vegliardi sui potenti giatta il disprezzo e allenta la cintura dei forti strappa dalle tenebre i segreti e porta alle luce le ombre della morte rende grandi i popoli e li fa perire fa largo ad altri popoli e li guida toglie la ragione ai capi di un paese e li fa vagare nel vuoto senza strade vanno a tastoni in un buio senza luce e barcollano come ubriachi ecco tutto questo ha visto il mio occhio l'ha udito il mio orecchio e l'ha compreso quel che sapete voi lo so anch'io non sono da meno di voi ma io all'onnipotente voglio parlare con dio desidero contendere voi imbrattate di menzogne siete tutti medici da nulla magari taceste del tutto sarebbe per voi un atto di sapienza ascoltate dunque la mia replica e le argomentazioni delle mie labbra fate attenzione vorreste forse dire il falso in difesa di dio e in suo favore parlare con inganno vorreste prendere le parti di dio e farvi i suoi avvocati sarebbe bene per voi se egli vi scrutasse credete di ingannarlo come si inganna un uomo sarebbe bene per voi se egli vi scrutasse credete di ingannarlo come si inganna un uomo se veramente vi retarguirà se in segreto sarete parziali la sua maestà non vi incute spavento e il terrore di lui non vi assale sentenze di cenere sono i vostri moniti baluardi di argilla sono i vostri baluardi tacete state lontani da me parlerò io qualunque cosa possa accadermi prenderò la mia carne con i denti e la mia vita porrò sulle mie palme mi uccida pure io non aspetterò ma la mia condotta davanti a lui difenderò già questo sarebbe la mia salvezza perché davanti a lui l'empio non può presentarsi ascoltate bene le mie parole e il mio discorso entri nei vostri orecchi ecco espongo la mia causa sono convinto che sarò dichiarato innocente chi vuole contendere con me perché allora tacerei e morirei ammi solo due cose e allora non mi sottrarrò alla tua presenza allontana da me la tua mano e il tuo terrore più non mi spaventi interrogami pure e io risponderò oppure parlerò io e tu ribatterai quante sono le mie colpe e i miei peccati fammi conoscere il mio delitto e il mio peccato perché mi nascondi la tua faccia e mi consideri come un nemico vuoi spaventare una foglia dispersa dal vento e dare le caccia a una paglia secca tu scrivi infatti contro di me sentenze amare e su di me fai ricadere i miei errori giovanili tu poni in ceppi i miei piedi fai spiando tutti i miei passi e rilevi le orme dei miei piedi intanto l'uomo si consuma come legno tallato o come un vestito corroso da tignola l'uomo nato da donna a vita breve piena di inquietudine come un fiore spunta e abizzisce fugge come l'ombra e mai si ferma tu sopra di lui tieni aperti i tuoi occhi e lo chiami a giudizio in ansia a te chi potrà arre il puro dall'immondo nessuno se i suoi giorni sono contati il numero dei suoi mesi dipende da te hai fissato un termine che non può oltrepassare distogli lo sguardo da lui perché trovi pace e compia come un salariato la sua giornata è vero per l'albero c'è speranza se viene tagliato ancora si rinnova e i suoi germogli non cessano di crescere se sottoterra invecchia la sua radice e al suolo muore il suo tronco al sentire l'acqua rifiorisce e metterami come giovane pianta invece l'uomo che muore già sei inerte quando il mortale espira dov'è mai potranno sparire le acque dal mare e i fiumi prosciugarsi e dissecarsi ma l'uomo che giace non si alzerà più finché durano i cieli non si sveglierà né più si desterà dal suo sonno oh se tu volessi nascondermi nel regno dei morti occultarmi finché sia passata la tua ira fissarmi un termine e poi ricordarti di me l'uomo che muore può forse rivivere aspetterei tutti i giorni del mio duro servizio finché arrivi per me l'ora del cambio mi chiameresti e io risponderei l'opera delle tue mani tu brameresti mentre ora tu conti i miei passi non spieresti più il mio peccato in un sacchetto chiuso sarebbe il mio delitto e tu ricopriresti la mia colpa e invece come un monte che cade si sfalda e come una rupe si stacca dal suo posto e le acque consumano le pietre gli alluvioni portano via il terreno così tu ha nienti la speranza dell'uomo tu lo abbatti per sempre ed egli se ne va tu sfiguri il suo volto e lo scacci siano pure onorati i suoi figli non lo sa siano disprezzati lo ignora solo la sua carne su di lui è dolorante e la sua anima su di lui fa lamento ne audite già molte di cose simili siete tutti consolatori molesti non avranno termine le parole campate in aria o che cosa ti spinge a rispondere anch'io sarei capace di parlare come voi se voi foste al mio posto comporrei con eleganza parole contro di voi e scuoterei il mio capo su di voi e potrei incoraggiare con la bocca e il movimento delle mie labbra potrebbe darvi sollievo ma se parlo non si placa il mio dolore setaccio che cosa lo allontana da me ora però egli mi toglie le forze ha distrutto i miei congiunti e mi opprime si è costituito testimone ed è insorto contro di me il mio calunniatore mi accusa in faccia la sua collera mi dilania e mi perseguita di grigna i denti contro di me il mio nemico su di me aguzza gli occhi spalancano la bocca contro di me mi schiaffeggiano con insulti insieme si alleano contro di me dio mi consegna come preda all'empio e mi getta nelle mani dei malvagi me ne stavo tranquillo ed egli mi ha scosso mi ha afferrato per il collo e mi ha stritolato ha fatto di me il suo bersaglio i suoi arcieri mi circondano mi trafigge le reni senza pietà versa a terra il mio fiele mi ha preferita su ferita mi si avventa contro come un guerriero ha cucito un sacco sulla mia pelle e ha prostrato la fronte nella polvere la mia faccia è rossa per il pianto e un'ombra mortale mi vela le palpebre benché non ci sia violenza nelle mie mani e sia pura la mia preghiera terra non coprire il mio sangue né un luogo segreto trattenga il mio grido ecco fin d'ora il mio testimone è nei cieli il mio difensore è lassù i miei amici mi scherniscono rivolto a Dio verso lacrime il mio occhio poiché egli stesso si arbitro fra l'uomo e Dio come tra un figlio dell'uomo e il suo prossimo perché passano i miei anni che sono contati e me ne vado per una via senza ritorno il mio respiro è affannoso i miei giorni si spengono non c'è che la tomba per me non sono con me i beffardi fra i loro insulti veglio al mio occhio Pony ti prego la mia cauzione presso di te che altri se no mi stringerebbe la mano poiché hai tolto il senno alla loro mente per questo non li fai trionfare come chi invita a pranzo gli amici mentre gli occhi dei suoi figli languiscono mi ha fatto diventare la favola dei popoli sono un getto di scherno davanti a loro si offusca per il dolore il mio occhio e le mie membra non sono che ombra gli onesti ne rimangono stupiti e l'innocente si sdegna contro l'empio ma è giusto si conferma nella sua condotta e chi ha le mani pure raddoppia gli sforzi su venite tutti di nuovo io non troverò un saggio fra voi i miei giorni sono passati svaniti i miei progetti i desideri del mio cuore essi cambiano la notte in giorno la luce dicono è più vicina delle tenebre se posso sperare qualche cosa il regno dei morti è la mia casa nelle tenebre distendo il mio giaciglio al sepolcro io grido padre mio sei tu e ai vermi madre mia sorella mia voi siete dov'è dunque la mia speranza il mio bene chi lo vedrà caleranno le porte del regno dei morti e insieme nella polvere sprofonderemo fino a quando mi tormenterete e mi opprimerete con le vostre parole sono dieci volte che mi insultate e mi maltrattate in modo sfacciato ma poi è vero che io abbia sbagliato e che persista nel mio orrore davvero voi pensate di prevalere su di me rifacciandomi la mia vergogna sappiate dunque che Dio mi ha schiazzato e mi ha avvolto nella sua rete ecco grido violenza ma non ho risposta chiedo aiuto ma non c'è giustizia mi ha sbarrato la strada perché io non passi e sui miei sentieri ha disteso le tenebre mi ha spogliato della mia gloria e mi ha tolto dal capo la corona mi ha distrutto da ogni parte e io perisco ha strappato come un albero la mia speranza ha acceso contro di me la sua ira e mi considera come suo nemico insieme sono accorse le sue schiere e si sono tracciate la strada contro di me si sono accampate intorno alla mia tenda i miei fratelli si sono allontanati da me persino i miei familiari mi sono diventati estranei sono scomparsi vicini e conoscenti mi hanno dimenticato gli ospiti di casa da estraneo mi trattano le mie ancelle sono un forestiero ai loro occhi chiamo il mio servo ed egli non risponde devo supplicarlo con la mia bocca il mio fiato è ripugnante per mia moglie e faccio ribrezzo ai figli del mio grembo anche i ragazzi mi disprezzano se tento di alzarmi mi coprono di insulti mi hanno in orrore tutti i miei confidenti quelli che amavo si rivoltano contro di me alla pelle si attaccano le mie ossa e non mi resta che la pelle dei miei denti pietà pietà di me almeno voi amici miei perché la mano di Dio mi ha percosso perché vi accanite contro di me come Dio e non siete mai sazi della mia carne o se le mie parole si scrivessero se si fissassero in un libro fossero impresse con stilo di ferro e con piombo per sempre si incidessero sulla roccia io so che il mio redentore è vivo e che ultimo si ergerà sulla polvere dopo che questa mia pelle sarà strappata via senza la mia carne vedrò Dio io lo vedrò io stesso i miei occhi lo contempleranno non un altro languisco dentro di me voi che udite voi che dite come lo perseguitiamo noi se la radice del suo danno è lui temete per voi la spada perché è la spada che punisce l'iniquità e saprete che c'è un giudice ascoltate bene la mia parola e sia questo almeno il conforto che mi date tollerate che io parli e dopo che avrò parlato deridetemi pure mi lamento forse di un uomo e perché non dovrei perdere la pazienza statemi attenti e resterete stupiti mettetevi la mano sulla bocca se io ci penso rimango turbato e la mia carne è presa da un brivido perché i malvagi continuano a vivere e invecchiando diventano più forti e più ricchi e la loro prole prospera insieme con loro e i loro rampolli crescono sotto i loro occhi le loro case sono tranquille senza timori il bastone di dio non pesa su di loro il loro toro monta senza mai fallire la mucca partorisce senza abortire mandano fuori come un grezzo i loro ragazzi e i loro figli danzano in festa cantano al ritmo di tamburelli e di cetre si divertono al suono dei flauti finiscono nel benessere i loro giorni e scendolo tranquilli nel regno dei morti eppure dicevano a dio allontanati da noi non vogliamo conoscere le tue vie chi è l'onnipotente perché dobbiamo osservirlo a che giova pregarlo essi hanno in mano il loro benessere e il consiglio degli empi è lontano da lui quante volte si spegne la lucerna degli empi e la sventura piomba su di loro e infligge loro castighi con ira sono essi come paglia sollevato al vento o come pula in preda all'uragano dio si dirà riserva il castigo per i figli dell'empio no lo subisca e lo senta lui il castigo veda con i suoi occhi la rovina e beva dell'ira dell'onnipotente che cosa gli importa infatti della sua casa quando è morto quando il numero dei suoi mesi è finito insegna forse la scienza di dio a lui che giudica gli esseri celesti un amore in piena salute tutto è tranquillo e prospero i suoi fianchi sono coperti di grasso e il midollo delle sue ossa è ben nutrito un altro muore con l'amarezza in cuore senza aver mai assaporato la gioia eppure entrambi giazzano insieme nella polvere e i vermi li ricoprono io conosco bene i vostri pensieri e i progetti che tramate contro di me e infatti voi dite dov'è la casa del nobile dove sono le tende degli empi perché non avete chiesto a chi ha viaggiato e non avete considerato attentamente le loro prove cioè che nel giorno della sciagura è risparmiato il malvagio e nel giorno dell'ira egli trova scampo chi gli rimprovera in faccia la sua condotta e di quel che ha fatto chi lo ripaga egli sarà portato al sepolcro sul suo tubulo si veglia e gli sono lievi le zolle della valle camminano dietro a lui tutti gli uomini innanzi a sia una folla senza numero e voi vorreste consolarmi con argomenti vani e le vostre risposte non c'è altro che inganno anche oggi il mio lamento è amaro e la sua mano pesa sopra i miei gemiti o potessi sapere dove trovarlo potessi giungere fin dove li siede davanti a lui esporrai la mia causa e avrai piene le labbra di ragioni conoscerei le parole con le quali mi risponde e capirei che cosa mi deve dire dovrebbe forse con sfoggio di potenza contendere con me mi basterebbe solo ascoltarmi allora un giusto discuterebbe con lui e io sempre sarei assolto dal mio giudice ma se vado a oriente egli non c'è se vado a occidente non lo sento a settentrione lo cerco e non lo scorgo mi volgo a mezzogiorno e non lo vedo poiché egli conosce la mia condotta se mi mette alla prova come oro puro io nesco alle sue orme si è attaccato il mio piede al suo cammino mi sono attenuto e non ho deviato dai comandi delle sue labbra non mi sono allontanato ho riposto nel cuore i detti della sua bocca se gli decide chi lo farà cambiare ciò che desidera egli lo fa egli esegue il decreto contro di me come pure molti altri che ha in mente per questo davanti a lui io allibisco al solo pensarci mi viene paura Dio ha fiaccato il mio cuore l'onnipotente mi ha frastornato ma non è a causa della tenebra che io perisco né a causa dell'oscurità che ricopre il mio volto perché all'onnipotente non restano nascosti i tempi mentre i suoi fedeli non vedono i suoi giorni i malvagi spostano i confini rubano le grezze e le conducono al pascolo portano via l'asino e gli orfani prendono impegno il bue della vedova spingono i poveri fuori strada tutti i miseri del paese devono nascondersi ecco come asini salvatici nel deserto escono per il loro lavoro e buon mattino vanno in cerca di cibo la steppa offre pane per i loro figli mettono nel campo con loro racimolano la vigna del malvagio nudi passano la notte senza vestiti non hanno da coprirsi contro il freddo dagli acquazzoni dei monti sono bagnati per mancanza di rifugi si aggrappano alle rocce strappano l'orfano dal seno della madre e prendono impegno il mantello del povero nudi se ne vanno senza vestiti e sopportando la fame portano i covoni sulle terrazze delle vigne frangono le olive pigiano l'uva e soffrono la sete alla città si alza il gemito dei moribondi e l'anima dei feriti grida aiuto ma dio non bada a queste suppliche e sono di quelli che avversano la luce non conoscono le sue vie né dimorano nei suoi sentieri quando non c'è luce si alza l'omicida per uccidere il misero e il povero nella notte va in giro come un ladro l'occhio dell'adultro attende il buio e pensa nessun occhio mi osserva e si pone un velo sul volto nelle tenebre forzano le case mentre il giorno se ne stanno nascosti non vogliono saperne della luce infatti per loro l'alba è come spettro di morte perché sono abituati ai terrori del buio fondo fuggono veloci sul filo dell'acqua maledetta è la loro porzione di campo sulla terra non si incamminano più per la strada delle vigne come siccità e calore assorbono le acque nevose così il regno dei morti il peccatore lo dimenticherà il seno materno i vermi lo gusteranno non sarà più ricordato e l'iniquità sarà spezzata come un albero maltratta la sterile che non genera alla vedova non fa alcun bene con la sua forza egli trascina i potenti risorge quando già disperava della vita dio gli concede sicurezza ed egli vi si appoggia ma i suoi occhi sono sopra la sua condotta salgono in alto per poco poi non sono più sono abbattuti come tutti sono troncati via falciati come la testa di una spiga non è forse così chi può smentirmi e ridurre a nulla le mie parole che aiuto hai dato al debole e che soccorso hai prestato al braccio senza forza quanti consigli hai dato all'ignorante e con quanta abbondanza hai manifestato la sciaggezza a chi hai rivolto le tue parole e l'ispirazione da chi ti è venuta le ombre dei morti tremano sotto le acque e i loro abitanti davanti a lui nudo è il regno dei morti e senza velo è l'abisso e gli distende il cielo sopra il vuoto sospende la terra sopra il nulla in su delle acque dentro le nubi e la nuvola non si squarcia sotto il loro peso copre la vista al suo trono stendendovi sopra la nuvola ha tracciato un cerchio sulle acque sino al confine tra la luce e le tenebre le colonne del cielo si scuotono ma la sua minaccia sono prese dal terrore con forza agita il mare e con astuzia batte Rab al suo soffio si rasserenano i cieli la sua mano trafigge il serpente tortuoso ecco questi sono solo i contorni delle sue opere quanto lieve il sussurro che ne percepiamo ma è il tuono della sua potenza chi può comprenderlo per la vita di Dio che mi ha privato del mio diritto per l'onnipotente che mi ha amareggiato l'animo finché ci sarà in me un soffio di vita e l'alito di Dio nelle mie narici mai le mie labbra diranno falsità e mai la mia lingua murmurerà menzogna lontano da me darvi ragione fino alla morte non rinuncerò alla mia integrità mi terrò saldo nella mia giustizia senza cedere la mia coscienza non mi rimprovera nessuno dei miei giorni sia trattato come reo il mio nemico e il mio avversario come un ingiusto che cosa infatti può sperare l'empio quando finirà quando Dio gli toglierà la vita ascolterà forse Dio il suo grido quando la sventura ti omberà su di lui troverà forse il suo conforto nell'onnipotente potrà invocare Dio in ogni momento io vi istruirò sul potere di Dio non vi nasconderò i pensieri dell'onnipotente ecco voi tutti lo vedete bene perché dunque vi perdete in cose vane questa è la sorte che Dio riserva all'uomo malvagio l'eredità che i violenti ricevono dall'onnipotente se ha molti figli saranno destinati alla spada e i suoi discendenti non avranno pane da sfamarsi i suoi superstiti saranno sepolti dalla peste e le loro vedove non potranno fare lamento si ammassa argento come la polvere e ammucchia vestiti come fango e gli li prepara ma il giusto li indosserà e l'argento lo retiterà l'innocente ha costruito la casa come una tela di ragno e come una capanna fatta da un guardiano si colica ricco ma per l'ultima volta quando apre gli occhi non avrà più nulla come acqua e il terrore lo assale di notte se lo rapisce l'uragano il vento d'oriente lo solleva e se ne va lo stradica dalla sua dimora lo bersaglia senza pietà ed egli tenterà di sfuggire alla sua presa si battono le mani contro di lui e si fischia di scherno su di lui ovunque si trovi certo l'argento ha le sue miniere e l'oro un luogo dove si raffina il ferro lo si estrae dal suolo il rame si libera fondendo le rocce l'uomo pone un termine alle tenebre e fruga fino all'estremo limite fino alle rocce nel buio più fondo in luoghi remoti scavano gallerie dimenticate dai passanti pendolano sospesi lontano dagli uomini la terra da cui si trae pane di sotto è sconvolta come dal fuoco sede di zaffiri sono le sue pietre e vi si trova polvere d'oro l'uccello repace ne ignora il sentiero non lo scorge neppure l'occhio del falco non lo calpestano le bestie feroci non passa su di esso il leone contro la selce l'uomo stende la mano sconvolge i monti fin dalle radici nelle rocce scava canali e su quanto è prezioso posa l'orecchio scandaglia al fondo dei fiumi e quel che viene nascosto porta alla luce ma la sapienza da dove si estrae è il luogo dell'intelligenza dov'è? l'uomo non ne conosce la via essa non si trova sulla terra dei viventi l'oceano dice non è in me il mare dice neppure presso di me non si scambia con l'oro migliore né per comprarla si pesa d'argento non si acquista con l'oro di ofir né con l'onice prezioso con lo zaffiro non le guaglia l'oro e il cristallo non si permuta con vasi di oro fino coralli e perle non meritano menzione l'acquisto della sapienza non si fa con le gemme non le guaglia il topazio d'etiopia con l'oro puro non si può acquistare ma da dove viene la sapienza è il luogo dell'intelligenza dove è nascosta agli occhi di ogni vivente è ignota agli uccelli del cielo l'abisso e la morte dicono con i nostri orecchi ne udimmo la fama Dio solo ne dicerni la via lui solo sa dove si trovi perché lui solo volge lo sguardo fino all'estremità della terra vede tutto ciò che è sotto la volta del cielo quando diede al vento un peso ed erimitò le acque con la misura quando stabilì una legge alla pioggia e una via all'ampotonante allora la vide e la misurò la fondò e la scrutò appieno e disse all'uomo ecco il timore del signore questo è sapienza evitare il male questo è intelligenza potessi tornare come ero ai mesi andati ai giorni in cui Dio vegliava su di me quando brillava la lucerna sopra il mio capo e alla sua luce camminavo in mezzo alle tenebre come ero nei giorni del mio rigoglio quando Dio proteggeva la mia tenda quando l'onnipotente stava ancora con me e i miei giovani mi circondavano quando mi lavavo i piedi nella panna e la roccia mi versava luscelli d'olio quando uscivo verso la porta della città e sulla piazza ponevo il mio seggio vedendomi i giovani si ritiravano e i vecchi si alzavano in piedi i notabili sospendevano i loro discorsi e si mettevano la mano alla bocca la voce dei capi si smorzava e la loro lingua restava fissa al palato infatti con gli oretti ascoltavano e mi dicevano felice con gli occhi vedevano e mi rendevano testimonianza perché soccorrevo il povero che chiedeva aiuto e l'orfano che ne era privo la benedizione del disperato scendeva su di me e al cuore della vedova infondevo la gioia ero rivestito di giustizia come di un abito come mantello e turbante era la mia equità io ero gli occhi per il cieco ero i piedi per lo zoppo padre io ero per i poveri ed esaminavo la causa dello sconosciuto spezzavo le mascelle dal perverso e dai suoi denti strappavo la preda pensavo ispirerò il mio nido e moltiplicherò i miei giorni come la fenice le mie radici si estenderanno fino all'acqua e la rucciata di notte si poserà sul mio ramo la mia gloria si rinnoverà in me e il mio arco si rinforzerà nella mia mano mi ascoltavano in attesa fiduciosa e tacevano per udire il mio consiglio dopo le mie parole non replicavano e su di loro stillava il mio dire vi attendevano come si attende la pioggia e aprivano la bocca come ad acqua primaverile se a loro sorridevo non osavano crederlo non si lasciavano sfuggire la benevolenza del mio volto indicavo loro la via da seguire e sedevo come un capo e vi rimanevo come un re fra le sue schiere o un consolatore di afflitti ora invece si burlano di me i più giovani di me in età i cui padri non avrei degnato di mettere tra i cani del mio grezze anche la forza delle loro mani a che mi giova hanno perduto ogni vigore brucano per l'arido deserto per lungo tempo regione desolata raccogliendo erbe amare accanto ai cespugli e radici di ginestra per loro cibo espulsi dalla società si grida dietro a loro come al ladro dimorano perciò in orrendi dirupi nelle grotte della terra e nei dirupi in mezzo alle macchie urlano accalcandosi sotto i roveti razza ignobile razza senza nome cacciati via dalla terra ora invece io sono la loro canzone sono diventato la loro favola hanno orrore di me mi schivano né si trattengono dallo sputarmi in faccia egli infatti ha allentato il mio arco e mi ha abbattuto ed essi di fronte a me hanno rotto ogni freno a destra insorse la prebaglia per far inciampare i miei piedi e tracciare contro di me la strada dello sterminio hanno sconvolto il mio sentiero cospirando per la mia rovina e nessuno si oppone a loro mi rompono come una larga breccia sbuccano in mezzo alle macerie i terrori si sono volti contro di me si è dileguata come vento la mia dignità e come nube è svanita la mia felicità ed ora mi consumo mi hanno colto giorni funesti di notte mi sento tradiggere le ossa e i dolori mi rodono non mi danno riposo la gran forza il mia ferra per la veste mi stringe come il collo della mia tunica mi ha gettato nel fango sono diventato come polvere e cenere io grido a te ma tu non mi rispondi insisto ma tu non mi dai retta sei diventato crudele con me e con la forza delle tue mani mi perseguiti mi sollevi e mi poni a cavallo del vento e mi fai sballottare nella bufera do bene mi conduce alla morte alla casa dove convengono tutti i viventi nella disgrazia non si tendono forse le brazza e non si invoca aiuto nella sventura non ho forse pianto con chi avevo una vita dura e non mi sono afflitto con chi era povero speravo il bene ed è venuto il male aspettavo la luce ed è venuto il buio le mie viscele ribollono senza posa e giorni da fanno mi hanno raggiunto avanzo con il volto scuro senza conforto nell'assemblea mi alzo per invocare aiuto sono diventato fratello degli sciacalli e compagno degli struzzi la mia pelle annerita si stacca le mie ossa bruciano per la febbre la mia cetra accompagna la menti e il mio flauto la voce di chi piange ho stretto un patto con i miei occhi di non fissare lo sguardo su una vergine e invece quale sorte mi assegna Dio di lassù e quale eredità mi riserva l'onnipotente dall'alto non è forse la rovina riservata all'inico e la sventura per chi compie il male non vede egli la mia condotta e non conta tutti i miei passi sono agito con falsità e il mio piede si è affrettato verso la frode mi pesi pure sulla bilancia della giustizia ed io riconosca la mia integrità il mio passo è andato fuori strada e il mio cuore ha seguito i miei occhi e la mia mano si è macchiata io semini e l'altro ne mangio il frutto e siano sradicati i miei germogli e il mio cuore si lasciò sedurre da una donna e sono stato in agguato alla porta del mio prossimo mia moglie e macini per un estraneo e altri si corichino con lei difatti quella è un'infamia un delitto da denunciare quello è un fuoco che divora fino alla distruzione e avrebbe consumato tutto il mio raccolto si è negato i diritti del mio schiavo e della schiava in lite con me che cosa farei quando Dio si alzasse per giudicare e che cosa risponderei quando aprisse l'inquisitoria chi ha fatto me nel ventre materno non ha fatto anche lui non fu lo stesso a formarci nel grembo se ho rifiutato ai poveri quanto desideravano se ho lasciato languire gli occhi della vedova se da solo ho mangiato il mio tozzo di pane senza che ne mangiasse anche l'orfano poiché fin dall'infanzia come un padre io l'ho allevato e appena generato gli ho fatto da guida semmai ho visto un misero senza vestito un indigente che non aveva di che coprirsi se non mi hanno benedetto i suoi fianchi riscaldati con la lana dei miei agnelli se contro l'orfano ho alzato la mano perché avevo in tribunale chi mi favoriva mi si stacchi la scapola dalla spalla e se rompa il gomito il mio braccio perché mi incute timore il castigo di dio e davanti alla sua maestà non posso resistere se ho riposto la mia speranza nell'oro e all'oro fino ho detto tu sei la mia fiducia se ho goduto perché grandi erano i miei beni e guadagnavo molto la mia mano e vedendo il sole risplendere la luna avanzare smagliante si è lasciato sedurre in segreto il mio cuore e con la mano alla bocca ho mandato un bacio anche questo sarebbe stato un delitto da denunciare perché avrei rinnegato dio che sta in alto ho gioito forse della disgrazia del mio nemico ho esultato perché lo colpiva la sventura ho permesso alla mia lingua di peccare augurandogli la morte con imprecazioni la gente della mia tenda esclamava a chi non ha dato le sue carni per saziarsi all'aperto non passava la notte il forestiero e al viandante aprivo le mie porte non ho nascosto come uomo la mia colpa tenendo celato nel mio petto il mio delitto come se temessi molto la folla e il disprezzo delle famiglie mi spaventasse tanto da starmene zitto senza uscire di casa se contro di me grida la mia terra e i suoi solchi piangono una sola voce se ho mangiato il suo frutto senza pagare e ho fatto sospirare i suoi coltivatori in luogo del frumento mi crescano spini ed erbaccia al posto dell'orso oh avessi chi mi ascoltasse ecco qui la mia firma l'onnipotente mi risponda il documento scritto dal mio avversario vorrei certo portarlo sulle mie spalle e cingerlo come mio diadema gli renderò conto di tutti i miei passi mi presenterei a lui come un principe sono finite le parole di ciobbe il signore presedì la ciobbe in mezzo all'uregano chi è mai costui che oscura il mio piano con discorsione si da ignorante cingiti i fianchi come un prode io ti interrogerò e tu mi istruirai quando ponevo le fondamenta della terra tu dov'eri dimmelo se sei tanto intelligente chi ha fissato le sue dimensioni se lo sai o chi ha teso su di essa la corda per misurare dove sono fissate le sue basi o chi ha posto la sua pietra angolare mentre gioivano in coro le stelle del mattino e acclamavano tutti i figli di dio chi ha chiuso tra due porte il mare quando ci va impetuoso dal seno materno quando io lo vestivo di nubi e lo fasciavo di una nuvola oscura quando gli ho fissato un limite e gli ho messo chiavistello e due porte dicendo fin qui giungerai e non oltre e qui si infrangerà l'orgoglio delle tue onde da quando vivi ma mai comandato al mattino e assegnato il posto all'aurora perché afferri la terra per i nembi e ne scuota via i malvagi ed essa prenda forma come creta premuta da sigillo e si tenga come un vestito e sia negata ai malvagi la loro luce e sia spezzato il braccio a chi si alza a colpire ti sono state svelate le porte della morte e hai visto le porte dell'ombra tenebrosa ma hai tu considerato quanto si estende la terra dillo se sai tutto questo qual è la strada dove abita la luce e dove dimorano le tenebre perché tu le possa ricondurre dentro i loro confini e sappia insegnare loro la via di casa certo tu lo sai perché allora eri già nato e il numero dei tuoi giorni era assai grande hai mai giunto fino ai depositi della neve hai mai visto i serbatoi della grandile che io riservo per l'ora della sciagura e per il giorno della guerra e della battaglia per quali vie si diffonde la luce da dove il vento d'origine invade la terra chi ha scavato canali agli acquazzoni e una via lampotonante per far piovere anche sopra una terra spopolata su un deserto dove non abita nessuno per dissetare regioni desolate e squallide e far sbocciare germogli verdeggianti ma forse un padre la pioggia o chi fa nascere le gocce della rugiada da quel grembo esce il ghiaccio e la brina del cielo chi la genera quando come pietra le acque si induriscono e la faccia dell'abisso si raggela puoi tu annodare i legami delle pleiadi o sciogliere i vincoli di orione puoi tu far spuntare a suo tempo le costellazioni o guidare l'orsa insieme con i suoi figli conosci tu le leggi del cielo o ne applichi le norme sulla terra puoi tu alzare la voce fino alle nubi per farti inondare da una massa d'acqua scagli tu i fulmini ed essi partono dicendoti eccoci chi mai ha elargito all'ibis la sapienza o chi ha dato al gallo intelligenza chi mai è in grado di contare con esattezza le nubi e chi può riversare gli otri del cielo quando la polvere del suolo diventa fango e le zolle si attaccano insieme è forse tu che vai a caccia di preda per la leonessa e sazi la fame dei leoncelli quando sono accuvacciati nell'etane o stanno in agguato nei nascondigi chi prepara il corvo il suo pasto quando i suoi piccoli gridano verso dio e vagano qua e là per mancanza di cibo sai tu quando figliano i camosci o assisti alle doglie delle cerve conti tu i mesi della gravidanza e sai tu quando devono partorire si curvano e si sgravano dei loro parti e spellono i loro feti robusti sono i loro figli crescono all'aperto e se ne vanno e non tornano più da esse chi lascia libero l'asino selvatico e chi ne scioglie i legami io gli ho dato come casa il deserto e per dimora la terra salmastra dei rumori della città se ne ride e non ode le urla dei guardiani gira per le montagne sua pastura e va in cerca di quanto è verde forse il bufalo acconsente a servirti o a passare la notte presso la tua greppia puoi forse legare il bufalo al solco con le corde o far gli arare le valli dietro a te ti puoi fidare di lui perché la sua forza è grande e puoi scaricare su di lui le tue fatiche conteresti su di lui perché torni e raduni la tua messa sull'aia lo struzzo batte festosamente le ali come se fossero penne di cicogna e di falco le pone infatti sulla terra le uova e nella sabbia le lascia riscaldare non pensa che un piede può schiacciarle una bestia selvatica calpestarle tratta duramente i figli come se non fossero suoi della sua inutile fatica non si preoccupa perché Dio gli ha legato la sciaggezza e non gli ha dato in sorte l'intelligenza ma quando balza in alto si beffa del cavallo e del suo cavaliere puoi dare la forza al cavallo e rivestire di criniera il suo collo puoi farlo saltare come una cavalletta con il suo nitrito maestoso e terrificante scalpita nella valle baldanzoso e con impeto va incontro alle armi sprezza la paura non teme né retrocede davanti alla spada su di lui tintinna la faretra luccica la lancia e il giavellotto con eccitazione e il furore divora lo spazio e al suono del corno più non si tiene al primo suono nitrisce e da lontano fiuta la battaglia gli urli dei capi e il grido di guerra e forse per il tuo ingegno che spicca il volo lo sparviero e distende le ali verso il meridione o al tuo comando l'aquila si innalza e costruisce il suo nido sulle alture vive e passa la notte fra le rocce sugli spuntoni delle rocce e sui picchi di lassù spia la preda e da lontano la scorgono i suoi occhi i suoi piccoli succhiano il sangue e dove sono cadaveri la essa si trova il censore vuole ancora contendere con l'onnipotente l'accusatore di dio risponda giobbe presa dire al signore ecco non conto niente che cosa ti posso rispondere mi metto la mano sulla bocca ho parlato una volta ma non replicherò due volte ho parlato ma non continuerò il signore presa dire a giobbe in mezzo all'uragano cinciti i fianchi come un prode io ti interrogerò e tu mi istruirai oseresti tu cancellare il mio giudizio dare a me il torto per avere tu la ragione hai tu un braccio come quello di dio e puoi tuonare con voce pari alla sua forza su ornati pure di maestà e di grandezza rivestiti di splendore e di gloria effondi pure i furore della tua collera guarda ogni superbo e abbattilo guarda ogni superbo e umilialo schiaccia i malvagi ovunque si trovino profondali nella polvere tutti insieme e rinchiudi i loro volti nel buio allora anch'io ti lo derò perché hai trionfato con la tua destra ecco l'ippopotamo che io ho creato al pari di te si nutre di erba come il bue guarda la sua forza è nei fianchi il suo vigore nel ventre rizza la coda come un cedro i nervi delle sue cosce si intrezzano saldi le sue vertebre sono tubi di bronzo le sue ossa come spranghe di ferro esso è la prima delle opere di dio solo il suo creatore può minacciarlo con la spada riportano i cibi i prodotti dei monti mentre tutte le bestie della campagna si trastullano attorno a lui sotto le piante di loto si sdraia nel folto del canneto e della palude lo ricoprono d'ombra le piante di loto lo circondano i salici del torrente ecco se il fiume si ingrossa egli non si agita anche se il giordano gli salisse fino alla bocca resta calmo chi mai può ferrarlo con gli occhi o forargli le narici con un uncino puoi tu pescare il leviatan con l'amo e tenere ferma la sua lingua con una corda ficcargli un giunco nelle narici o farargli la macella con un gancio ti rivolgerà forse molte suppliche o ti dirà dolci parole stipulerà forse con te un'alleanza perché tu lo assuma come servo per sempre scherzerai con lui come un passero legandolo per le tue bambine faranno affari con lui gli addetti alla pesca e lo spartiranno tra i rivenditori crivellerai tu di dargli la sua pelle e con la fiocina la sua testa prova a mettere su di lui la tua mano al solo ricordo della lotta non ci riproverai ecco davanti a lui ogni sicurezza che ha meno al solo vederlo si resta abbattuti nessuno è tanto audace da poterlo sfidare chi mai può resistergli chi mai lo ha salito e ne è uscito il leso nessuno sotto ogni cielo non passerò sotto silenzio la forza delle sue membra né la sua potenza né la sua imponente struttura chi mai ha aperto il suo manto di pelle e nella sua doppia corazza chi è penetrato chi mai ha aperto i battenti della sua bocca attorno ai suoi denti terrificanti il suo dorso è formato da file di squame saldate con tenace su zello l'una è così unita con l'altra che l'aria fra di esse non passa ciascuna aderisce a quella vicina sono compatte e non possono staccarsi il suo sternuto irradia luce i suoi occhi sono come le palpebre dell'aurora dalla sua bocca rompono vampate sprizzano scintille di fuoco dalle sue narici esce fumo come da caldaia infuocata e bollente il suo fiato incendia carboni e dalla bocca gli escono fiamme nel suo collo risiede la forza e innanzi a lui corre il terrore compatta è la massa della sua carne ma insalda su di lui e non si muove il suo cuore è duro come pietra duro come la macina inferiore quando si alza si spaventano gli dei e per il terrore restano suarriti la spada che lo affronta non penetra né lancia né freccia né dardo il ferro per lui è come paglia il bronzo come legno tarlato non lo mette in fuga la frezza per lui le pietre della fionda sono come stoppia come stoppia è la mazza per lui e si fa beffe del sibilo del giavellotto la sua pancia è fatta di cocci aguzzi e striscia sul fango come trebbia fa ribollire come pentola il fondo marino fa gorgogliare il mare come un vaso caldo di un guenti dietro di sé produce una scia lucente e l'abisso appare canuto nessuno sulla terra è pari a lui creato per non aver paura e gli domina tutto ciò che superbo si innalza è sofrano su tutte le bestie feroci giobbe presse a dire al signore comprendo che tu puoi tutto e che nessun progetto per te è impossibile chi è colui che da ignorante può oscurare il tuo piano davvero ho esposto cose che non capisco cose troppo meravigliose per me che non comprendo ascoltami io parlerò io ti interrogerò e tu mi istruirai io ti conosco solo per sentito dire ma ora i miei occhi ti hanno veduto perciò mi ricredo e mi pento sopra polvere e cenere io ti Grazie.